Ciao a tutti Allianz! Ciao a tutti! Oggi siamo qua a fare tipo il Chappi Bunny Challenge Io sto morendo a parte che fa un caldo da morire poi in teoria dovremmo cacciarci del marshmallow in bocca e vediamo chi vince c'è chi ne mette di più Non so già chi vince Io? C'è la bocca più grande e praticamente ogni volta che ce lo mettiamo vogliamo dire, eh, Chappi Bunny, Chappi Bunny non dobbiamo masticarli, cioè te li inficchi in bocca e basta Vai! Sono troppo grossi però non vale sono enormi vabbè io fai conto che mi sono anche operata la bocca io c'ho un buco in bocca e sto facendo sta cosa No, sono troppo grandi C'è più panni? Ah no, è franche C'è più panni Ma more! Mi si careranno i denti non so C'è più panni C'è più panni contato il cuore no? Dai! Ce la faccio Vai! Non masticare faccio un panni No, c'è uno! Non so non riusci a dire C'è più panni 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 Sto sbavando C'è più panni C'è più panni C'è più panni Non masticare Non tu li mandi in giù con la lingua Stai rincogliendo Fai il triplo della fatica Stai scelta Vedo tecniche Adesso mi fumo di tutto Ah, io ho la granita là Sbavando C'è più panni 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 Questo non sai Vabbè ne è stato vincito Il cazzo Sette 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 C'è più panni C'è più panni C'è più panni C'è più panni C'è un testo Sto sbavando Sette Tutto Twoi Chi riescono Toi prendono Tru montano Ma che Chi riescono Mentre Grazie a tutti. Grazie a tutti. Anche perché non ce la c'è più. Pronto? Sì. Via. Uno. C'è più bagno. Aspettami. C'è più bagno. Dov'è? C'è più bagno. C'è più bagno. Io non vale. Sono quanta... fuori ora. C'è più bagno. C'è più bagno. Amore. C'è più bagno. C'è più bagno. C'è più bagno. Devi morire. No, mi fermo a 9. Non ce la faccio di più. Non ci credo. Non ci credo. non resiste. C'è a 12. C'è più bagno. C'è più bagno. Non ce la faccio di più bagno. C'è più bagno. Ne vado a bere. Stato ad ora mi ha vinto lui. Fanculo. Pensavo di vincere io perché ti dico sempre che ho la bocca più grande. Invece ha vinto lui. Babamì. Mi si bloccava poi si bavavo. Come ci siamo decisi a farlo adesso? Dopo tante, tante persone che l'hanno fatto? Perché a vergato non ci sono i marshmallow. Questi qua non li vendono. E quindi sono venuti ad andare a Bologna o a Casalecchio. Quindi appena li ho visti. Lo scorso venerdì li ho presi. È arrivato con l'acqua. Hai vinto tu? Ormai la maschera. E il winner è Slavik. Ci sono rimasto male. Pensavo di vincere io. Ho l'immaggito grande. Mi fa male tutto amore adesso. Anche male. Ci andiamo a lavare i denti? Sì. Troppo zucchero. Troppo. E niente. Spero che vi sia piaciuto. Che vi abbia fatto divertire. Io sono morto adesso. Basta. Ci vediamo al prossimo video. Ciao. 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 Ciao.